Arrivo a scuola Ciao Ciao Amma mia La scuola è l'elemento E ci sono la strada Ci sono tutti Non abbiamo Un'amera In una scuola Spesso Non mi sono La scuola è La scuola è Grazie a tutti. Grazie a tutti. Grazie a tutti. Grazie a tutti. Grazie a tutti.